Ciao a tutti, homebrewers e appassionati! Oggi vi mostro la mia cotta numero 51, una Bohemian Pilsner, stile che nel manuale BJCP trovate nella categoria 3B come Czech Premium Pale Lager. È uno stile che ho iniziato a brassare per conoscere meglio le basse fermentazioni e la rifaccio ogni anno con piccole modifiche. Metto a scaldare 20 litri di acqua, uso un'acqua trattata a osmosi inversa ma potabile, quindi molto dolce ma non del tutto priva di sali. Aggiungo sempre 5 g di cloruro di calcio per avere almeno 50 parti per milione di calcio. Come malto base ho scelto un Pilsner tedesco al 65% e un 22% di malto Vienna, che mi aiuta ad avere un colore dorato e leggere note mielate. 11% di Carapils per riempire un po' il corpo, e ho messo anche 2% di malto acidulato che mi aiuta nella discesa del pH. Faccio il mash-in a 67 gradi, mescolo bene e risciacquo le farine sparse nella pentola. Poi metto la griglia sopra i malti e avvio il ricircolo. Dopo 5 minuti prendo il primo campione per controllare il pH. Senza nessuna correzione il pH si è assestato già a 5.2. Ho portato il mosto a 65 gradi e ho iniziato la saccarificazione per 60 minuti. Nei primi minuti di mash è utile tagliare un po' le trebbie per evitare canalizzazioni durante il ricircolo. Poi ho fatto 15 minuti di mash out a 78 gradi. A fine mash out il mosto è diventato bello limpido e sono arrivato a 1,71 di densità. Ho preparato l'acqua di sparge correggendo il pH con acido fosforico per portarlo più vicino a quello di mash. Per lo sparge ho previsto 16 litri di acqua. Ho cercato di eseguirlo in breve tempo, perché nella Pilsner dell'anno scorso qualche giudice aveva segnalato lieve astringenza, che potrebbe dipendere da uno sparge prolungato o in particolare nella mia pentola uno sparge dove le trebbie vengono esposte all'aria, ma non ne sono del tutto sicuro. Con lo sparge la densità pre-boil è scesa a 1,38, il software aveva previsto 1,39, direi che ci siamo. Avviata la bollitura di 60 minuti, come luppolo ho scelto il Saaz Zinconi, che quest'anno aveva 3% di alfacidi, quindi ho dovuto correggere le quantità per avere 35 IBU previsti dalla ricetta. Ho previsto una gettata di 90 grammi a inizio bollitura per arrivare a 28 IBU. ...60 grammi negli ultimi 10 minuti, che aggiungono altri 7 IBU, e 40 grammi a fine bollitura appena spenta la resistenza. Ho avviato il raffreddamento con il chiller e ho attivato la pompa con il tubo per i Whirlpool. In 15 minuti sono riuscito a portare il mosto a 18 gradi, quindi ho tolto il chiller e ho lasciato la pompa accesa altri 5 minuti per il Whirlpool. Travasato in fermentatore con la pompa favorendo con la caduta dall'alto anche una leggera ossigenazione del mosto. La densità iniziale definitiva della cotta è di 1,46, quella prevista era di 1,45, anche qui ci siamo perfettamente. Ho spostato il fermentatore in frigorifero per arrivare ai 10 gradi. Una volta raggiunti, dopo poche ore, ho inoculato il lievito. Ho inoculato 4 bustine di Fermentis V3470.
Per le lager a bassa e media densità mi oriento per un classico tasso di inoculo di 1,5. Il calcolatore mi ha indicato questa quantità, anche se mi sembrava eccessiva ho voluto provare 4 bustine. In passato ne ho usate anche 2 e non ho notato nessun problema. Sulla carta sarebbero meglio 3 o 4. La fermentazione è partita, come al solito per questi lieviti lager, molte ore dopo. Ho seguito questo schema che vedete nel grafico, partendo da 10 gradi ho fatto un rialzo progressivo di mezzo grado al giorno, fino ad arrivare a 15 gradi, che ho mantenuto per altri 5 giorni per il diacetyl rest. Anche se questo ceppo si dice che non produca diacetile, questa temperatura aiuta anche a completare le ultime fasi di fermentazione. Al 15° giorno ho raggiunto la densità finale che poi si è dimostrata quella definitiva di 1,10 con attenuazione apparente del 78%. Poi ho iniziato una discesa di temperatura non troppo brusca per non bloccare l'attività del lievito fino a 4 gradi dove ho iniziato la lagerizzazione di 17 giorni e infine ho riportato a temperatura ambiente spostando il fermentatore dal frigo al luogo dove poi imbottiglierò e l'ho lasciato riposare 5 giorni per aiutare anche il lievito che si è smosso un po' a depositarsi nuovamente sul fondo. Ho preparato la soluzione di priming con destrosio e acqua con obiettivo di 2,5 volumi di CO2 per litro. Ho scaldato la soluzione per sciogliere lo zucchero, quindi l'ho raffreddata e ho aggiunto il lievito F2, che mi aiuta a ottenere una rifermentazione in minor tempo. Ho fatto il priming in bottiglia con la siringa. Ho imbottigliato direttamente dal fermentatore primario con sifone pescando dall'alto birra limpida. Come vedete il fondo di lievito in trasparenza non è stato smosso. Una volta tappate le ho messe a rifermentare per 2 settimane a temperatura sopra i 18 gradi, perché il lievito F2 è un lievito ad alta fermentazione. A 3 settimane ho stappato la prima bottiglia, vediamo un po' com'è venuta. Nonostante tutti i miei soliti accorgimenti, la birra è venuta un po' velata, a occhio meno limpida delle versioni precedenti. Ho pensato che potesse essere una bottiglia delle ultime, può essere un po' più sporco di lievito, ma il passaggio in frigo in genere rimedia a questo problema. L'ho confrontata poi con quella che ho brassato lo scorso anno. E in effetti la differenza di limpidezza si vede nettamente. A parte la condensa, nella nuova Pilsner il colore sembra un po' più spento e rimane questa lieve velatura, di cui non ho ben capito la causa, perché le due birre sono state fatte in modo identico, ed è la prima tra le mie 5 Pilsner prodotte finora ad avere questo problema. Al di là di questa pecca sull'aspetto, la birra è venuta abbastanza bene. Abbastanza equilibrata, forse per lo stile andrebbe luppolata un po' di più. Il luppolo in una Bohemian Pilsner è un carattere fondamentale. Qui invece abbiamo un bilanciamento più ai livelli di una Pilsner tedesca. Infine non mi convincono appieno le note mielate, questa volta un po' carenti. Prossimo anno sicuramente spingerò un po' di più su questi due punti. Avete visto la videocotta completa della mia Bohemian Pilsner? È uno stile che ho iniziato a fare in casa per conoscere meglio le basse fermentazioni. Sono birre che, nonostante la semplicità degli ingredienti, puntano molto al corretto equilibrio tra dolce e amaro. La componente maltata e quella luppolata non solo devono essere bene in equilibrio, ma devono essere bene in evidenza e avere un profilo netto e pulito.
Per quanto riguarda la mia Pilsner, non so ancora a cosa può essere dovuto l'aspetto velato, ma leggendo nel manuale BJCP ho scoperto che queste birre in particolare possono essere anche velate. Certamente un aspetto limpido la fa apprezzare molto di più. A mio parere non sono tra le birre più facili da fare in casa, sia per il discorso delle basse fermentazioni, dei tempi lunghi di lagarizzazione che possono richiedere, ma ancor di più perché sono birre che soffrono molto l'ossidazione, quindi bisogna limitare il contatto con l'ossigeno, per questo motivo non ho eseguito nessun travaso, anche se prima della fase di lagarizzazione sarebbe molto utile farlo, ma lo prenderei in considerazione solo adoperando tecniche di contropressione, saturando quindi con anidride carbonica tutti i contenitori e i tubi che verrebbero a contatto con la birra. Stesso discorso vale per l'imbottigliamento e non sarebbe male fare una carbonazione forzata. Sono tecniche più avanzate che richiedono una maggiore spesa, ma soprattutto una buona conoscenza di queste tecniche, perché una contropressione fatta male può portare a difetti maggiori di una birra rifermentata in bottiglia. Nella mia birra finita di quest'anno comunque non ho notato nessun difetto riconducibile al contatto con l'ossigeno. E penso che se conservate bene in frigo e non sballottate troppo durante gli spostamenti, queste birre possono rimanere fresche e piacevoli anche per 6 mesi. Assaggiando la mia Pilsner di un anno fa che avete visto nella video comparazione, lì invece è molto più evidente il deterioramento dovuto probabilmente al lungo contatto con l'ossigeno. E voi che ne pensate? Suggerimenti su come migliorare questa birra? Cosa fareste di diverso su questo stile in particolare? Ci tengo a conoscere il vostro parere. Se ci sono invece domande o dubbi, scrivete sempre sotto nei commenti. Vi ringrazio sempre per il vostro supporto e vi invito a lasciare like, iscrivervi al canale e attivare le notifiche se non l'avete ancora fatto. Per me è di grande aiuto. E ci vediamo al prossimo video.